Non contate anche i miei sogni. Cari signori, severi e irraggiungibili, che vi sapete prendere sul serio, quelli del tempo e del denaro, maestri del no non si può fare, con le vostre rigide falangi sul mento lucido e sulle labbra, di contarvi suggerisco, non i miei vissuti anni, ma i bambini violentati, le gravi offese alla natura, di Hiroshima e Nagasaki, i fantasmi allucinati, le orrende stragi, i corpi mutilati, di Chernobyl, gli ignari volontari. E come più a voi diletta, nella battaglia i nemici uccisi. Per questi, voi mostrerete fieri tante medaglie insanguinate, le loro spille di ardimento infette lo cercheranno, vi pungeranno il cuore. Le mie medaglie alla memoria? I suoi occhi tondi e vivi che senza divisa, senza una spilla, sì, pungevano il mio cuore. Le avete detto, folle, lontana, fuggi, da lui va via. Ma cosa vuole e perché lo cerchi? Lei preferì non darvi ascolto. A me urlavate in un orecchio. Non puoi risponderle, non ti è concesso. Tu sei bisonte e lei lucertola. Tu sei pesce e lei farfalla. E io l'ho vista, tigre, sferrar potente il micidiale attacco. Io, sacrificata cavia, per testare un nuovo farmaco. Ero petrolio denso che condanna a riva il cormorano. Lei, acqua di fonte che tutto sa purificare. Sentivo dire che ero fumo, il nero e avvelenato scarico di una vettura usata troppo. Lei, candida nuvola nei cieli tersi tibetani. E io infatti l'ho ammirata. Una splendida Perseide in una notte calma, estiva. Io, semplice bullone, lassù, dimenticato, in un'orbita ormai stanca, da un astronauta un po' sbadato. Eppure per un attimo, per un secondo mai più finito, io qui l'ho incontrata. Son diventato luce quando ero invece tenebra. Sì, era lucertola, era farfalla. Lei era nuvola o splendida Perseide. Eppure mi ha capito e confessato amore, a me che ero bullone o avvelenato scarico. Le sue labbra erano chiavi di uno scrigno di dolcezze, il suo passo, saldato al suolo, un fiero anelito alle nuvole. I suoi occhi come lucenti margherite, da cui ad uno i petali, staccati a una domanda, nuovi misteri suggerivano. Il suo saluto era un messaggio, una richiesta d'accoglienza, il suo addio solo silenzio. Un malinconico sorriso. Nel nostro animo prendeva corpo la scommessa di un abbraccio e nel corpo si animavano solo dei gesti di timido saluto. Il tassello che mancava al mosaico della mia vita portava proprio il suo vero nome, porta il ricordo di ogni suo sguardo e il mio cuore, chiuso per turno, più non prendeva ordinazioni. Per lei ha fatto un'eccezione. Ha lavorato oltre l'orario. Lei ha lasciato che io seguissi le antiche strade, le loro guide. Io ho lasciato che lei esplorasse i suoi deserti, i suoi miraggi. Mi dicevate, 90 giorni con il sorriso, senza pensieri. La gioia noi ti presteremo, come un affitto, senza caparre. Ma allo scadere avrai lo sfratto. E oggi lei, così puntuale, come per esservi obbediente, o per un suo gesto delicato, un pentimento, una vergogna, senza curarsi dei suoi rimorsi, ecco da me è andata via, nello scoccar d'un'ora appena. Venite avanti, potete entrare, biechi usurai di ogni letizia. Pazienti, per 3 mesi mi aspettavate fuori, perché infine vi saldassi il mio folle singolare debito. Ma prima fate che io ringrazi tutte le stelle del mio cielo, che io mi inchini al fitto applauso di bianca schiuma del mio mare. Prima di accogliervi senza allegria, dare un saluto a tutte le valli, dare una pacca sulle spalle alle falesie, alle montagne. L'ultima volta fate che io offra alle tombe ormai in attesa di tutti i puri, degli innocenti, i miei umili ultimi fiori. Dar l'ultimo bacio alla mia luna, carezze dolci alla mia sposa. E poi, facendo finta quasi di niente, lasciatemi parlare del più e del meno, con i miei cirri e i 4 venti, tirar le orecchie alla mia grandine e stringer la mano alla mia pioggia. Fate che abbracci la mia chitarra. Potrei tentare di spiegarle che anche dopo, senza i miei arpeggi,
saprà ancora cantare al cielo. Io lo so, io non potevo rovesciare sulle sue spalle, su di lei così impegnata in un giovane cammino, i rottami di un passato e un'età non ancor sua. Umilmente io vi sorrido. Non restate lì sull'uscio, entrate, esattori del mio triste, angoscioso e oscuro male. So che è il momento, non vi agitate. Vi restituisco tutta la gioia. Non contate tutti i miei sogni, ve ne do oltre il contratto. Vi do anche ciò che mi resta del ricordo dei suoi occhi. E ve ne andrete senza indugiare. Vi do speranze, certezze, dubbi. Voi ve ne andrete e avrò paura. Tutti i miei giorni senza una luce, tutte le notti senza una voce, portate via anche il mio sangue.